Allora, di fatto il cantiere è già attivo ed è una ristrutturazione che aspettavamo da 40 anni, una ristrutturazione più che necessaria, doverosa. È un progetto che è in capo a ANAS, che ha fatto il progetto, che l'ha finanziato poi lo Stato e ne seguirà poi la conduzione. Quello che mi premeva dire, perché fosse chiaro ai cittadini sia di Susegana che di Ponte della Priula che anche dei comuni vicini, è che la tempistica che mi ha inviato ANAS presuppone che il ponte della Priula attuale rimarrà nella disponibilità della cittadinanza, cioè assolutamente percorribile, presuppongo fino alla fine dell'anno, e quindi verrà chiuso solamente a inizio del 2018. Questo perché i primi 4 mesi, cioè da adesso fino a settembre, verranno svolti dei lavori di bonifica bellica e di ristrutturazione e restauro delle parti monumentali. Da settembre fino verosimilmente a fine anno inizierà e verrà realizzata la viabilità alternativa, che poi chiaramente dovrà essere collaudata. Solo e al termine del collaudo della viabilità alternativa, e che quindi all'inizio del 2018, se va tutto bene, il ponte della Priula, come lo vediamo adesso, verrà chiuso, perché sarà comunque arrivato il momento in cui ci sarà la possibilità per le automobili e per i mezzi su ruote di percorrere la viabilità alternativa. I tempi di percorrenza secondo ANAS aumenteranno di 2 minuti, però stiamo tutti molto attenti, e questo sarà un problema che si porrà nei prossimi mesi, di trovare tutte le strategie per consentire che i disagi, se dovessero essere, siano i minori possibili, magari deviando traffico pesante in altre situazioni. È un'opera tantissimo attesa, molto attesa, tant'è che la preoccupazione più grande, per cui avevo scritto anche al Ministro Del Rio e a Zaia, era che l'opera non si facesse, e si correva effettivamente questo rischio per un ricorso che è arrivato sulle modalità di appalto. E fortunatamente questo è stato superato, si parte con questi lavori, sperando chiaramente che vada tutto bene. È un lavoro e un progetto che metterà in sicurezza il ponte, consentendo il passaggio anche ciclopedonale su entrambi i lati, e questo è fondamentale visto anche tutto il turismo su ruote, su bicicletta, che coinvolge il nostro territorio in questo momento.